Qua si, se vi lascio qua dove andate? Torni indietro, io che rifaccio la vita qua, una cappata, un paio di arni e di api, e di andare, dai che c'è il sentiero, su! Vai, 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 dai Marco, o di lì o di qua, è uguale, no ma è uguale anche di là, ma c'è sempre fuori lì, eh! Dai Marco! Mi ha fatto il cuore, mi ha ciulato! E siamo di nuovo sul sentiero. Bravo! Bravo! Ciao! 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 Eh, perdono ma dovevo girar di colpo, c**to! Noi di qua Io ci ho provato Ma di qua vai strada E' più avanti Non è questa L'abbiamo già passata Poi ho asfaltato Poi ho asfaltato No, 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 no. più facile di lì più facile di qua se ci fermiamo la curiamo dai dai quando fai il gran burrone quando fai il gran burrone che fai il pezzo in alto non fai più quello sotto il lungomare perchè ti ritrovi già in alto e ti ritrovi già qua invece quando fai il lungomare arrivi lì e giri giù subito nel bosco invece noi siamo arrivati dall'alto lo tagli via quel pezzo lì loro vogliono fare ma no adesso puliamo col pezzettino guarda meno resta fatta anche questo e basta e l'unico è questo Marco che non riusciamo a togliere questo qua ci vuole sempre passiamo di lì guarda si passi di lì è vero passi dietro e basta passi dietro e basta passi dietro e basta passi dietro e basta